Roberto Panizza, per sempre In solenomio lorbit ci piattura il nostro sole e vaghiamo nella profonda ambiente del noi altri pianeti percorrono il grande cielo mascherato d'eterno e silenzioso ma noi disconosciamo il tempo intrecciando nel prodotto danzale le nostre aritmiche melodie pur viscone di solitudine, orfani di proprie gravità ci supermancato, vispigliando le loro scandalose profezie